Salve a tutti ragazzi e bentornati da Mike Shosha Eccoci qui con un video speciale, il best of delle gare o delle cacchiate che abbiamo fatto su GTA Online Ragazzi dobbiamo superare per forza i 20.000 mi piace Comunque non vi preoccupate, altre gare arriveranno, altri video arriveranno su GTA Ma adesso godetevi questo speciale Salve a tutti ragazzi e bentornati da Mike Shosha Siamo tornati su GTA Online E visto che il corpo umano è composto dal 73% di acqua Io farò questo video con il cappuccio in testa Ma che significa? E questo sarà il video più ACAB della storia Ragazzi mi sapete dire perché si dice godo come un porco I porci godono Ma che fanno Fanno così capito? Vai Mike Shosha, vai Mike Shosha, vai Mike Shosha Ragazzi io ci credo che ancora non lo faccio Vai me sei pancata Continua così Continua così No Vabbè regà vaffanlovo Vedo il culo di Stormy Ti piace molto Io vado il culo di Mike, sono felicissimo Ma che pensi i fantasmini? No chi è i fantasmini da Dino Ma che siamo all'elementari All'elementari Buono ma ti levi Ma pezzo Ma mamma mia come dritta qua Come lo chiamano Toretto Beh a me non mi chiamano Toretto A me mi chiamano Duretto Allegria Non si sa mai che magari Beh oh senti la mia ogni volta che appoggia la ruota a terra muore A terra o a termi? Perché potrebbe essere quello il problema Oh non mi prenda la scia? A parte io con sto culetto Guarda come è sculetto Occhio io sono brasiliano C'è un pisellone C'è la sorpresa Adesso ci sta una battuta sessuale Vai Stormy Battuta sessuale No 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 Guardi Dio ce ne liberi da queste battute sessuali Veramente uno schifo Infatti ragazzi abbiamo fatto Questo video sarà totalmente non volgare Totalmente non volgare Ehi Oh ragazzi Chiudiamo Un po' di musica di quella tosta Una musica che ci fomenta Ah aspetta Mica ti ho solo Ti sono provato in testa No pranzo Levate dal cazzo Ma dai Ma io ho detto Musica che ci fomenta Ah aspetta Ah questa si Poi dall'altro perché la macchina scoda così tanto Perché scoda fratello orso Musica Vediamo se riesco a sparare Alla carota Alla carota No In prima persona Siamo pronti ragazzi Mi spariamo alla carota Io penso che mi abbandono qua No liscio Mi state sempre a tamponare Ma avete stufato Eh Mike In questo periodo freddo E' giusto stufarsi Allegria Oh Fast and Furious Spide Eh Spide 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 Get wrecked Vai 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 Accelera sempre Non staccare mai l'acceleratore Mai frenare Ma che cos'è questa Ma perché ragazzi Zitto zitto Che concentratissimo Mike Shosha Le alitù No Oddio Vedo il traguardo Attenzione Passi fronti No ma il traguardo sta in cielo Regà Boom Ma il traguardo sta in cielo L'ho preso Tagli così Oh mio dio Sì Ritorno epico Su GTA Oddio Oddio No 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 Che succede No sto morendo Attaccati al cazzo Oh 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 no È entrata Sono senza nafta Non so come torna E come disse il gallo alla gallina Tiò ti incuro ogni mattina Ah pensavo a pecorina Sticchio un culo ogni mattina Guarda questa, guarda questa, c'è Dick questa, guarda come fa questa Odda G, dammene in altra, per favore G Dammene in altra, l'unico sobrio è tatino Guarda Giorgio, siamo vestiti uguali, è più nel casco diverso Oglione Si diverte con poco JumpyDeck Tra l'altro io mi chiederei perché Esector c'ha il personaggio donna E perché una donna scolosa? E perché ha il viso da uomo quella donna Prendiamo tutti la stessa moto, prendiamo tutti la stessa moto Che moto prendete? La Shoku, la Shoku No, ho preso la Batia ormai Ma io ho preso la Sanchez Ho preso la Batia ormai No, aspetta, aspetta No, no, non so che ho preso Non so che ho preso Akuma Matata Che grande poesia Senza pensieri La tua vita sarà C'è da dire che loro sono più formati, cioè sono più capaci Io sono più formaggio anche Mike Io sono più formato perché ho la minchia cross Eeeh Eeeh Ci credi manco te quando dici ste cazzate Vai Si però quello che guida non deve scendere Vabbè io mi butto giù ragazzi Oddio Io butto giù No, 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 no Vedi chi sei un folle, vedi chi sei un folle Esplode, esplode Siamo vivi Siamo vivi Come disse Pippo Baudo al cervo Come disse Non disse un bel niente Fammi da spalla che ce la rimorchiamo C'ho be... C'ho be... No, però camper, se vieni con le carote in faccia Con la carota Guarda, lei è proprio indifferente alle nostre avanze Che cosa hai mangiato a Capodanno, Murri? Eeeh, aspetta Ah, ho mangiato la pasta con il pesto e le melanzane fritte Che schifo, Giorgio Le melanzane, perché lì in Sicilia ricordiamo che non esistono le melanzane Ma le melanzane che sono derivati dalle melanzane Esatto Allora, attenzione, Stormi che si sente molto... Che cazzo vuoi Stormi? Allora, io a Capodanno ho mangiato carboni ardenti su un letto di patate e cozze A me le piacciono le scargocco piccpac Che cazzo è? Ti faccio... Lo senti il gran cazzo che me ne frega? Arriva più OOOH! OOOH! Che trecc! Aspetta tutti i mortacci vostri Ogni volta che arrivano per ultimo la gente pensa pure che sono una pippa, capito? I mortacci vostri Brazzo, benvenuto a GTA Online Con la crew Ringrazio anche Freezer perché se non avesse ucciso Grille io non sarei diventato Super Saiyan E conseguenzialmente neanche Super Saiyan di secondo livello come in questo video Gli sparo, gli sparo le ruote, vai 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 E là davanti Ci vuole la musichetta da copra 11 comunque UUN GASTO! Ma... No, la missione è fallita! Ha rimbambiti! Gli... Gli sparo alle ruote! Mi sa che non doveva esplodere Gli sparo alle ruote! Ma che miseria? Che c'è con chi gli ha sparato? Caro salmone Dai che ci sono entrato? Dai, dai, dai caro... Dai, dai Il tuo sguardo è fesso... Fuori, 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 fuori... Ma come si... No! No, che succede? Bevilò tutto, bevilò tutto, bevilò tutto, piano, piano... Andiamo fuori, va... Andiamo fuori, va... Bevilò tutto, piano, piano... Oh, beef kebab! Se l'è bevuto tutto... E non gli ha fatto male, l'acqua fa male, uvina fa cantà... Ma non è che te... Il camper si è bregato davvero... Sta in alterni! Sta senza nafta! Qua ci sta la canzone Sad Violin con un hashtag Rippemakeshosh Grazie a regia, gentilissimi Se l'è bevilò tutto, mi raccomando se che ha un me piace, quanto costa niente... Non ti basta, non ti basta, non ti basta, non ti basta... Non ti basta, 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 non ti basta... Un saluto a tutti da Mike Show Show, alla prossima... Ciao! Ciao! Caro salmone...